Katia! Come sarai? Come sarai? T'ammazzo! Non incominciare, vieni qua. Sto furbà! Non ti Ciao, fa... che casco stasera! Vieni Katia, Non mi fa vieni. male. Ma che ti sei messa, scusami? No, mi sono messa questa, Carlo, perché ho un appuntamento con Renzino dopo. E che Ha detto veniva a prendermi e mi faceva provare il Kama Sutra. Che Allora ho detto avrà comprato una moto giapponese, ne so. Non mi toccare, non mi toccare! Guarda, il Kama Sutra non... Un arma magic magico! Il Kama Sutra non è una moto, bensì, come definirlo, un manuale di posizioni amorose. Madonna, mi sta tremendo! No, io, ma... Le sa tutta lui, le sa! Ma che le so, ma lo sanno tutti, lo Le sanno. posizioni proprio No, sanno. che tu sai qualcosa delle Ma io posizioni? me ne intendo di posizioni. Soprattutto di una, Quale? la cosiddetta posizione dell'attesa assegnazione case popolari. E cioè? E sono lì tra, non mi toccava nulla. Non mi fare così. Ma Non mi fare così. Allora il Renzino dove siete stati questa settimana? Che t'ha no, fatto? questa settimana Renzino ha deciso di darsi alla cultura. E prima di tutto ho voluto vedere una mostra. Che mostra era? Me, ma tenuta ferma per 3 ore a guardarmi. Che la fa? Avete una battuta? Poi mi ha portato a vedere un balletto di danza classica, hanno proprio quelli. Bellissimo, questo molto interessante. Sì, però non ho capito una cosa, Carlo, neanche il Renzino. Sì. Perché stavano tutte sulle punte le ballerine? Vabbè. Non ne posso pigliare più alte. Ha un po' cambiato il discorso. Grazie. E poi per finire, ma stai calma, non Sono c'è tutta la musica. agitata questa- Non c'è la musica. Allora Facevano il cervello. poi- Fate una battuta. e poi non mi fare così. E poi come avete finito la serata? E allora Renzino ha detto basta, da qui in avanti si sta sempre davanti al televisore. Ma come due piccioncini come voi, tutta una sera, tutta una settimana, tutto il giorno davanti al televisore. E gli ho detto anch'io, Renzino, ma perché scusa si deve sempre stare davanti al televisore? E lui mi ha detto perché da dietro non ci si vede più, cavolo! E guarda, guardate come gli ha detto poi. Come Ha detto perché da dietro non ci si vede un cavolo per Ah, ordinare. così è. Ma non sono gesti da fare, Katia. Perché? Ma ti pare che è un gesto da fare? Scusate, è vero che tutti gli uomini fanno sti versi? Ma come sì? Ma ragazze, vero, dai. Dai, Carlo, non mi ha solo il Renzino, anche Guarda prima. lui anche, è vero, sto È vero, bambino. è vero, anche bambini Ah, è li vero? fanno, Guarda, ah, è vero? Anche la bambina, guarda, è furbissima lei, Madonna, me sei vispa, peggio di me. Cresce bene biondina proprio. Taccia va. Dai. Per esempio, vuol dire questo, io siccome sono educata, stasera c'era un tecnico nuovo. Sono andata lì e mi sono presentata, ho detto piacere Katia, lui piacere Alberto. Sono rimasta, ma poi continuava, se lo spostava a destra, se lo spostava a sinistra, se lo stropicciava, se lo spiacciava. Tanto scusa Carlo, a un certo punto quando ho visto il tuo lavoro gli ho detto scusa ma che fa morte? È vivo, vive di vita propria, che ne so io. Senti, io mi sento di difendere la categoria. Noi abbiamo questa sporgenza e quindi... Scusa, ma anche noi ci sta roba sporgente, non si sta via tutti i giorni a fare così, È vero? Non mi... Scusa Carlo, è come se andassi dal panettiere e dicessi scusi mi dà 1 chilo di pane. No, guarda, oggi ne prendo solo 1 chilo perché ieri ne avevo presi 2 e mi ha avanzato. Poi mi sa che già passai mio marito. Sparisci!